Good evening once again, my dear followers, mga kalalab, sisi, eto na naman po ang inyong lingkod, nagbabalik. Para lang yung ex mo ba, na nagbabalik sa'yo at manggugulo. Ay, ano ba yan? No. Ba't ba tayo napunta doon? Well. Naglalakad po tayo, babago po tayong labas, mga kalalabs. And susundo po tayo sa ating prinsesa. Although lalakad lang po tayo. Maglalakad lang po tayo ng pagsundo. Mabuti. Ay, hindi pala ako nakapagdala ng payong. My goodness, nalimutan ko yung payong. But I hope na hindi siya umulan ba. Di ba? Ano bang oras na? 7 na, gabi na. Non lo so ba? Cioè, ti rendi conto? Non si fa vivo e poi dopo ti dice sì, ciao e così e cosà, mamma mia, io non so certe persone veramente. My imaginary BF. Anyways, guys, good afternoon. Good afternoon. Ano ba yan? Oh my God, nagkakamali na ako. Pasensya na po, nagkakamali po ako. Pasensya na po guys, nagkakamali si Inday. Alam naman nyo, diba sarado na yan. Dito po siya dati pumasok, guys. Kita nyo yan? Eto dati, nung elementary, nung high school po, dyan siya pumasok. And now, syempre doon, may distance na po. And sa ganitong oras po, mostly, wala nang masyadong tao. Kasi nga umulan. First of all, umulan at saka gabi na, of course naman, di ba? Mga nagpapahinga na ang mga people. Nagdi-dinner na sa mga bahay-bahay nila. Ako naman, heto lang, naglalakad. Di ba? Naglalakad, malakas lang naman ang loob natin. Kahit walang tao ba sa paligid, isolated. Isolated po yung place na, yung lugar. Di ba? Isolated po, guys. Wala kang makita, di ba? Kaya naman nating i-handle. May dala tayong, nalimutan ko lang bumili ba nung, dapat nakakabili ako ng perfume na, with tawag dito, sili. Yung may sili ba? Maganda yun hanap ako nun. Next time maghanap ako ng perfume na ganun ba. Yung parang may, alam nyo na, yung mga ginagamit sa bibili ako nun. Para pag, mga moment na like this, diba? Kumanta na lang tayo kaya habang naglalakad. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Ay, huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. Ay! Diba? Kung di ako nakatingin, tignan nyo yun? Yung sasakyan. Sayang ang ating damit, Kinakailangan ingat-ingat po tayo. And, yun nga po, sabi ng daughter ko, Ma, ikaw ganito, ganon. Ano ba, boyfriend mo, meron kang imaginary boyfriend. Sabi ko, bakit? Kasi hindi mo nakikita Siyempre, tawagin natin imaginary kasi hindi nagpapakita sa'yo. Bakit ba siya hindi nagpapakita sa'yo? Sabi ko, ewan ko, hindi ko alam. Sabi ko sa kanya, meron bang ganun, Ma? Meron bang ganun? Oo naman, meron ganun, sabi ko. Ayan mga
Puro po sila mga lalaki. Mga lalaki. Oo, sabi ko sa kanya, naman, meron ganun. Hindi nagpapakita. Kaya nga imaginary, di ba? Sabi ko sa kanya. Ay, nako, Inday. Yan. O, lakad-lakad lang tayo. Ang daan naman po is, sa ulado na natin yung place. Kasi dito naman ako dati nag-work Yun, sa building na yun, doon. Sa may dulo na yun. Doon po tayo nag-work, guys. Yan, park po yan. Yan, park na yan. Park po yan. Okay lang naman. Kahit naman po medyo may pagka-isolated, understand naman po natin. Dahil umulan, no? Tanyo ba? Diba? Ako lang may problema. Wala akong dalang payong. Talaga, matindi rin yung aking alaga. May sakit sa limot ba? Hindi na nakaalaala magdala ng payong. Sabi ko, dadalahin ko yung payong, ilalagay ko sa bag, and then nag-wear na po ako ng jacket, nagsuot ng sapatos. Tapos paglabas ko, nakapagsusi na ako ng bahay. Nung nakalabas na ako sa gate. Walang payong. Kasi, kaya ako lang nalaman. Naramdaman ko yung patak sa aking may ilong. Buti na lang yung ilong ko. Yung bang ilong ko, pango ata yung ilong ko. Kaya nakakaramdam. Ay, wait lang. Grazie. Diba? Ang babait nila. Nagpapadaan. Ito pa. Ang bilis-bilis nito. Dito pa ako dati nagwo-work. Diba? Ang lapit-lapit lang. 5 minutes lang. 5 minutes lang daw sa bahay ba? Dito lang po dati yung work ko. For 6 years. Ayan, dito lang po sa building na to. Pero iniwan ko na. Kasi nag-break na kami ng aking amo. Siyempre, pag hindi na okay, walay na kayo. Para lang yung ex mo, iniwan ka, ipinagpalit sa iba, na parehas niya, na buaya. Ganun lang yun. Diba? Dito po, Merry Christmas! Sino ba manonood sa inyo? Merry Christmas po, guys. Diba? Aray ko, Christmas pa po dito. Diyan po sa building na yan ang aking dating trabaho. Christmas pa. Kainaman na. And, dati po, dito rin ako, mahilig ako magpa-picture ba dito? Sa part na to, Yan. Kita ba niya? Alam nyo guys, paano ba? Magkwentuhan muna tayo regarding sa mga buhay-buhay. Dito ko hihintayin ang aking unika iha. Ayan, ang ganda guys, di ba? Sige lang. Yan, panoorin nyo yan. No people surround. Mga sasakyan lang naman guys. Ang lungkot niya Salubungin ko kaya. Sabi niya, dito daw ako maghintay. Kung dito naman ako maghintay ba? Parang ang sarap bumili ng sweet doon sa pastichir, yung mga mini cakes, cornetto. Dito daw ako maghintay kasi ihahatid niya yung yung kaibigan ng friend ko, ihahatid daw niya dito sa bus stop. Bus stop po kasi to. Bus stop. Gabi na po, guys. Per fortuna domani domenica. Oo nga, domani. Linggo nga bukas, di ba? Di ba? Bus stop. Pero silang dalawa, hindi ko po alam kung anong gagawin nila. Maglalakad ba or magbabas din sila. Hindi ko po alam. Sabi niya dito daw maghantay ako. So, magwe-wait po tayo guys. Isolated talaga. Ewan ba? Alam niyo guys, nakakapag-isip talaga. Napaka ng buhay.
Ano bang tawag doon? Matalinhaga? Matalinhaga bang tawag doon? Eto, eskwelahan din po ito ata eh. Oo. Kasi yung doon po sa part doon, sa may dulo is theater. Doon po dati noon pong si De Rose ay in elementary pa po. Kasi dati po siya is ballerina. Ayun, ballerina. That time po, ballerina si De Rose. So, dito po, sa may dulo na yan, is meron pong theater. So, malimit po sila dyang sa theater. Doon sa theater na yun, sa may dulo ba? Doon kami, pag may mga events, yung theater doon kami pumupunta. Siyempre, mga parents na nanonood, ganon. Ayan na, ang aking hinihintay. Yan dalawa na prinsesa. Andi dito na, and finally, thanks God. Hello sa aking anonymous viewers. Ayan na silang dalawa. Allora, buonasera. Ma siete venuti a piedi come mai? Beh, però almeno siete arrivati presto. No, almeno è presto. Avete finito presto perché se no... Ma come fai? Non viene papà per prenderti? Tita, wala na kaming kotse. Ah, ancora? Ma che dici? Ma dai, ma perché? Davvero? Sì, may problema con kotse. Nagluluto aki. Mabuti na per almeno ho spento il brodo. Perché ho detto, oddio, non è che poi quando torniamo sarà già bruciato. Ieri ho bruciato il pesce. Perché cantando ho bruciato il pesce. Karaoke, dai. No, perché ce l'ho la pagina, no? Ce l'ho la pagina in cui dove canto, ce l'ho 32.000 follower. 32,4, sì. Come ti... Avevo 32.000 follower. Sa Facebook, ang hina kasi, matagal magparami. Dapat marami na din akong followers sa sa Facebook. Ako lang kasi may problema. Marami na akong na-delete. Oh, yan. Vedi, loro due, sta piovendo, ragazze. Ma lo sai che ce l'ho... Oh, mamma mia, sì. Infatti io ho detto, porto l'ombrello. Poi quando sono uscita, non trovo più l'ombrello perché ho lasciato. Oh, yan, guys. Prima ce l'ho... Oh. Mamma, prima ce l'ho un incantesimo qua che mi sta vedendo. Non lo so chi è, ma non vedo chi è. Probabilmente lui, capito? Ma scusami tanto cara, ma come mai? Cosa ha avuto dalla macchina? Ci ha avuto vari problemi e non si sono trovati i pezzi e quindi... Poi che cosa? Avete venduto o... No, nasa meccanico pa. Nasa meccanico. Da quando mamma è partita. Ah sì, eh? Ecco perché non vedo più tuo papà in giro. No, perché del solito lo so che ti accompagna, no? Ti accompagna a scuola. No, io vado a casa, cioè vado a scuola con l'autobus di mattina e all'uscita forse di solito faccio venire a prendere. Perché prende anche Nico, quindi... Ma Nico anche nell'università o dov'è? No? Facciamo lo stesso anno. Ah sì? Oh Dea, ma sta piovendo, infatti io ho detto porterò l'ombrello e poi quando sono uscita l'ombrello sta là a casa. Ma arrivo ancora dopo. Volevo comprare dolci. Oh, apri l'ombrello, ma che fai l'ombrello così? Yan guys, may ilaw, o diba? Yan, nasa baba po. Nasa pavimento po ang ilaw. At yan, pakita ko lang sa inyo yan. Ang ganda Ma quali autobus prendi per andare a casa? 3? Passa qui? Meno male. Però aspetta, la casa tua è lontano. Sì. Davvero? Lontano. Cioè, noi siamo state 2 volte, no?
Sì, 2 volte ci siamo state. state. Sa aking 7 na birthday, hindi. Ha? I may 7 anni, nandun kayo. No, non mi ricordo. Allora, Ma scusa, dov'è festeggiato? doon vicino a casa, doon sa may isang oratorio. Allora no. Perché lei quando ha festeggiato il suo 7° anno, nelle Filippine, Ecco perché. sa resort. Ay wow, sana all. Oh mamma mia, ma che brutto però, sta piovendo. Cioè, tutto bello dahil ano kasi catering, no? Ah, Ma porca miseria, pioveva. aspetta po. È sparito il mio viewer. Secondo me è lui. Entrato e poi è uscito, ma va. Voglio comprare qualche dolce, però non lo so se ce l'ho soldi. Ho mangiato supplì, i dolci, la pizza, il prosciutto, c'era il prosciutto, poi abbiamo mangiato i biscotti, poi c'era tipo quelli costi del bar, però non sono Tu non riuscita hai a prendere portato perché quello. hanno portato via tutto, mi sono rigirata e Ma non tutto potevi mettere, vuoto. ma non potevi mettere in tasca. Che faccio? Dopo che mi sono girata hanno tolto tutti i Perché hanno piatti. tolto? Quella lo sai dove mettono al bar? La vendono, così loro Cioè, guadagnano. hanno messo pure la coscia di prosciutto. Ah beh, E loro capera, quello è facevano buono. così, e poi io ho preso il pane e ho preso il prosciutto. Mm. Tanto non ce l'ho il viewers, sono tutte a dormire. Tumawag po. Ah. At least se pagbabag. Taga sa Spanya. Che sta in Spagna? Beh, con che? Erasmus? Sì. Davvero? Ma lui ce la fa andare in giro? Che bella vita! Vero, Che bella vita, ma lui... Sta con Aaron. Erasmus è gratis. Ah, con Aaron, è andato con Aaron. Anche io voglio fare Erasmus, è gratis. È gratis dito yung Erasmus. Ah, sì. Bayad, tu vai, però quanto bayad tempo? po yun ng school. Ah, dipende. allora dove vuoi Tipo, andare? quello lì che... Andiamo a Parigi. Io voglio andare a Parigi. Io ho detto a sta il Diana. bando quello lì della Francia, però è del quarto sempre, è una settimana di Quello là tipo ci Bruxelles. voleva andare. Infatti, ho detto a dicembre andiamo in Francia. In Sta Francia. quello in estate, 3 mesi. 3 mesi. 3 mesi che deve fare là? L'Erasmus è stage, lavori, poi ti possono chiedere anche il lavoro là. Vabbè, no, solo per vacanza, magari una settimana di vacanza. È di scuola. scuola. Ah, di scuola. È per Come se fosse formazione. una gita. È per la... No, è lavoro, perché comunque là lavori. Sì. Fai una formazione. Ci guadagna o no? No, tipo, No, lavoro lì senza perché paga vai come una- tipo una prova. Ho capito Perché com'è. quello Tita è pagato dalla scuola, quindi si devono pagare lughe. Tu lo fai? Io non l'ho fatta, l'ho fatto il prossimo anno, ho fatto quello dell'estate. Ma lo sai che c'è una figlia di un'amica, sta già lì a Dubai, nell'albergo lavora, è un manager in un albergo a Dubai, quella di Roma. Taga ano din, hindi mo kilala ngayon, taga Sulu kasi. Taga Sulu. Infatti lei non è di là. Sono Lei è vicino da Will. Will. Non conosci Will? Ah, Tito Gima. Oo! Ah, sì. Il nostro migliore amico. No, mga Tito Gimo conosco, Laurel! sabi. Laurel ha! Scusa Infatti io ho detto siamo andati a Gulugud. Infatti io ho detto siamo andati a Gulugud Baboy. Siete andati? Sì! Le mucche. Sì, ho la È chiamato Gulugud Papo e poi vedi le mucche. Ma no, è bello da una parte, però da una parte la prossima volta andiamo proprio in su. Io sono andata su. Non siamo state perché fresco, perché però però diventa la fredda. ho Poi si avuto sta la bene, paura perché il tricycle è su. Noi siamo andati in macchina. Eh, Perché è tipo 5 minuti per come arrivare. sì, beh, voi siete là e quindi
Noi siamo soltanto, beh, mia sorella ha detto andiamo, soltanto per passare. Io ti potevo venire a trovare San Mabini quando eri Sì, piccolina, perché quando non kayo umuwi, noi appunto, stavamo in quarto. Sì. ne potevi. Non mi rispondi tu. Nagpapagawa ako noon ng bahay. Non lo so, depende da lei. Nagpapagawa ako noon ng bahay, tapos ulan naman ng ulan. Infatti potevi andare a dove? Potevi andare di là in giro da qualche parte. Però, sai, ma tanto voi andate soltanto a Mang Inasal. A me non mi piace. Non mi piace Mang Inasal, dove c'è il pollo crudo. Non è pollo crudo. Non c'è pollo crudo. No, sì, guarda, cioè, poi di là si mangia tanto riso, Madonna, una vergogna. Unlimited rice. Appunto. Mamma mia. Cioè, mangiano troppo riso. In continuazione il riso, Madonna E poi una mia. cosa di pollo così piccola. Sì. Qualche volta sono sei così di riso, no? Poi il pollo sono Dai, piccolo. allora andiamo insieme. Quando faccio 18, andiamo insieme per Filippino. Infatti. Ma tu quando compi gli anni? Next year po. Quando? April. Mauna ka pala aspetta, chi è che prima? Prima di Sirene. Ho capito, di Sirè l'ha fatto già. Sì. Ma, cioè, fra te e Diane, quanti mesi? Un anno tita io. Un anno e 3 mesi. Prima, allora festeggia prima tu. Sì, e poi lei. Allora. Ma no, domando ad Ashley, non a te. Ma chi è? Cioè io lo so come quando ti sei uscita. Quando faccio 18, parto da io sa Pilipinas. Poi dipende, devo vedere poi, sai, la spesa, il biglietto, sai com'è. Andiamo Natale. Pure Aurora. Andiamo a Natale. Ma Aurora aso, pusa. Aurora vuole venire quando Diane, speriamo che la nostra casa è pronta. Sarai qua, No, della... Io vorrei fare qua, però lì si fa di più. là più puoi semplice. farlo. Sì, e poi cioè, anche se tu paghi poco, però puoi farlo anche. Beh, poi qui chi è che viene da noi? No, nessuno. Sì, sì. Nessuno. Dai miei parenti no. Meron ka kayo dito? Meron pa kayo dito? Na? Parenti? Yes naman. Tutti. Tutti i sorelli e fratelli di mia madre. Dito Ver, la conosci? Ako'y dito kasi umuulan. Dito Ver, Sio Raffi, Sio Sardo. Questi sono fratelli di mia madre. Pero tita, Dayan faresti yung mismong program po o simple lang na yung dito? Kung dito, non ho mai programmato questi eventi qua. Perché io. ho programmato sempre nelle Filippine. Perché di là è meglio. No, di là è diciamo più felice. Ciao. Oh, ciao! Ciao tita! Saan ang gana? Dito. Ano dyan? Diyan, lui abita di là Sulu, dove siamo rimasti. Taga-Solo, dito. Sì. Sì, stava pure lì quando stavamo là. Sì, perché era pure piazza. Sì. Mga tito. Sì, tita Ami. Oo, naandun sila malapit lang sa amin tinuluyan. Tita, ako kayo doon sa Mabini, sa bawat Doon, mo? no, doon din sa mga yan, sa Sulu. Kung taga saan sila, doon din kami. Oo, ang amin lang ay doon sa may, sa may Padulo.
passa il 3. Eccolo il 3. Tita, non prendete il 7? No, perché dobbiamo prendere il 7? È solo qua alla casa, no, dai. Eccolo Tita, anche un altro po'. Va bene, ingat ha, salute sa mama. Quando arrivi a casa. Andiamo al bar a prendere qualche dolce. Creepy, Sì, dimmi quando arrivi a casa. Salutami mamma, salutami papà, salutami. Salutami tutti, anche la casa. Anche a casa tua, salutamela. Ciao, ingat. Volevo andare al bar a prendere dolce. Ayan, pa si The Ross. Oh, The Ross. Si wala si wala ngayon si Aurora. Si Aurora ay umuwi na sa kanila. Dove dorme Aurora? Da sua nonna? Da prenderlo il Ah, ecco. Ah, ciao. Voglio vedere qualche dolce. Bibili lang po kami ng mga sweet kasi wala mang maging sweet sa inyo. Eh di bibili na lang po tayo ng sweet para maging sweet ang ating life, di ba? Wait lang po ha, tingin tayo sa daan, kaliwa at kanan. Ma veramente, ecco perché se non c'è la vedi ancora non parte, come mai non parte? È rotto? Ah. Beh, questo è solo qualche secondo, qualche minuti, capito? Tu ce l'hai i soldi? Io non c'ho portafoglio vuoto, Ah, c'ho qualche spiccio. io non esco a casa senza soldi però. Ma vediamo cosa c'è di buono qua, eh? Tanto nessuno guarda. Daan lang po tayo ng bar. Ayan po guys, buonasera. O, diba? Anong bibilhin natin dyan? Ma che vuoi? Buonasera. Quale vuoi? Quale vuoi? Quella? Quella mille sfoglie? Si chiama così, Quanti versi? 2, grazie. Portare o mangiare? Da portare via, grazie. Vuoi qualcosa? Vuoi il cornetto? Vuoi la bomba? Ah. Quale vuoi? Per domani, per colazione. Vuoi una di queste, bomba? Yan po ang mga matatakaw. Quale? Wala ciambella. Ciambella? Ah, No, sì. quello. Quale? Quello con la... Ah, sì, quella con la noce, quella lì. Sì, quella è la mia preferita. Vuoi anche quella con il cioccolato? Ah, questa è la mia preferita, con la ricotta. prendi. Allora, una di quella, questa qua è una... E poi, scusi, anche una di questa qua. Puoi anche mettere insieme, Me lo tieni un attimo che devo prendere il portafoglio. Questa qua. Questa qui la gricia. Sì. E poi, scusa,